Buongiorno, sono Rui Navallone. Vi volevo comunicare un'informazione sul fatto che le memorie divine sono sigillate e perciò ha accesso a queste memorie unicamente chi riempie le condizioni per far saltare il sigillo. Ciò che si chiama la cronica akashica nella tradizione, perciò la capacità che abbiamo di andare a leggere tutte le archive dove la saggezza della creazione è stata depositata. Questa capacità, se volete, la possiamo comparare a delle archive municipali. O in Francia, per esempio, abbiamo la bibliothèque François Mitterrand, dove vengono contenuti tutti i documenti esistenti, pubblicati, diciamo, nella storia dell'umanità. Arrivi, toc, prima arrivi nella biblioteca, hai il zaino, devi aprire il zaino e si vede se per caso non hai un coltello o qualcosa e se non rientri queste prime condizioni, solo entrare nella biblioteca non ti lasciano entrare. Dopo tuc, prosegui, là sei completamente perso, è gigante, ti chiedi, mamma mia, come posso trovare il mio cammino in questo labirinto? E allora devi trovare il codice di funzionamento del luogo. Dopodiché, finalmente hai investigato e sai che i documenti si trovano in tal luogo e vai e devi dare il documento d'identità e e fino a riempire delle procedure fino a quando finalmente ricevi un codice che ti va a permettere di entrare in possessione di alcuni documenti, ma se sono documenti estremamente preziosi e particolari, devi riempire delle condizioni particolari per uscire dai manoscritti preziosi. E là è un'altra procedura. Allora, vedete come ciò che si presenta nel mondo fisico è il riflesso perfetto di ciò che succede ad altri livelli. È assolutamente così. E che per avere accesso ai manoscritti più preziosi, che costano delle fortune e che vengono protetti in un modo estremamente particolare, perché in questo caso ci sono dei sistemi che nel caso, diciamo simbolicamente, di attacco atomica rimanerebbero completamente non distrutte da queste cose. Uno chiaramente non arriva e dice voglio questo libro, no, è esattamente così che funziona nel piano psichico, salvo che là non c'è più un passaporto fisico di quale si necessita, ma la cosa che viene necessitata è la purezza. Arrivi e sei una foglia bianca, non c'è più nessuna oscurità in te, e l'unica condizione per ricevere la chiave che ti va a permettere di avere accesso a questi libri super preziosi. È così che funziona. E allora uno può fare tutto ciò che vuole, seguire tutti i corsi che vuole, andare a vedere tutti quelli che insegnano la lettura akashica di non si sa che, ma
se arrivi e che non sei bianco come neve, dicono, chi sei tu? Tu pensi di poter avere accesso, di avere il diritto, ma noi non siamo di questo avviso, perciò torni da dove sei e peggio ancora, chi vuole avere accesso alle memorie akashiche e che non presente un passaporto bianco come neve, molto spesso avrà accesso alle archive del mondo dell'oscurità, perché ci sono anche le archive scure dei mondi tenebrosi. E allora molto spesso la gente sarà nell'illusione di ricevere un'informazione fantastica, ma che sarà esclusivamente il riflesso mentalo-emozionale e spirituale di come delle forze superiori cercano di manipolare la coscienza umana per alimentarsi della loro energia. È così che funziona. Perciò l'unica chiave che permette di avere accesso a del livello di memorie che non sono depositate nella fine dell'universo, nei confini più grandi che sono depositate nel nucleo cellulare del nostro corpo, di ogni cellula del nostro corpo. L'unico modo di arrivarci è la purificazione. E che cos'è la purificazione? Non è una cosa morale allucinante di bang bang bang, fustigiarsi, battere con non so che per pagare non si sa che, come si faceva nei conventi non so decenni di anni fa. La purificazione non ha niente da vedere con quello. La purificazione non è un concetto morale come provano di farci credere le religioni e tutti i sistemi di manipolazione che hanno il controllo di questo pianeta. La purificazione è unicamente la capacità che abbiamo di lasciare andare tutto ciò che non serve alla nostra evoluzione. E che cosa va più a controcorrente dell'evoluzione è la sofferenza. Perché la sofferenza è la memoria del passato, delle cose che ci imprigionano nel passato. E allora abbiamo la possibilità di coltivare questa sofferenza e perciò di rimanere imprigionato nel passato, o di dire questa sofferenza è un'assurdità. Perché un'assurdità se a 3 anni mi sono bruciato perché avvicinandomi al fuoco non ha senso che 30 anni dopo continuo di avere paura del fuoco. Ma così funziona la memoria. La memoria fissa in noi fissa in noi delle esperienze del passato che ci hanno fatto male, ma di quale non abbiamo più bisogno. Perciò, e perché fa la memoria così? Perché la memoria fissa in noi le cose che non sono più utili. Perché se mi sono bruciato a 3 anni e che perdo la memoria a 3 anni e 2 mesi, posso ricominciare. Perciò capite che c'è una grande utilità. Lo scopo della memoria, della registrazione della memoria di sofferenza è per evitarmi e per proteggere la mia vita, per evitare il pericolo di morte.
Ma questo è la nostra coscienza animale, è ciò che abbiamo ereditato della coscienza animale. Perché un coniglio, se non sa fuggire davanti al predatore, è finito, è morto. E il coniglio non ha nessun'altra possibilità che correre più rapido possibile davanti al predatore. Ma l'essere umano, e perciò la coscienza animale nell'essere umano si manifesta attraverso il mantenimento delle memorie. Ma l'essere umano ha sviluppato delle strategie e, diciamo, ha una possibilità di evoluzione della coscienza che rende completamente inutile il mantenimento di questa memoria, perché il coniglio continuerebbe a bruciarsi con il fuoco se perde questa memoria, ma l'essere umano, lui, è molto capace con il tempo a gestire il fuoco e a non essere più in pericolo davanti al fuoco che l'ha bruciato a 3 anni. Risultato? L'evoluzione dell'essere umano, contrariamente all'evoluzione animale, implica di saperci liberare delle memorie del passato. E così, questa è la chiave fondamentale e assoluta dei nostri progressi. E allora tutto è basato su una cosa estremamente annoiosa, che nelle pratiche, diciamo, dei seminari può sembrare estremamente annoiosa, che la maggior parte della gente preferirebbe non avere da fare. La purificazione può sembrare annoiosa, ma non c'è nessuna possibilità di evoluzione schivando questa parte fondamentale del lavoro su se stesso. Non esiste. Perciò la purificazione, ancora una volta, che non è per niente un concetto mentale, che è esclusivamente la liberazione delle memorie del passato che non ci servono più, è un elemento fondamentale della progressione dell'essere umano e della recuperazione progressiva di tutte le possibilità che l'universo ha depositato in noi, sotto forma di memorie.